Davide, guarda sotto di noi Che c'è sotto di noi? Geladina Geladina Banzai! Morto Mamma mia! Oh, che c'è? Ma cos'è? Cazzo ne so No, ma non puoi capire Davide Uno zombie tutto incazzato veniva verso di me Davanti a lui c'era Tipo un ostacolo tutto spinato E si è sfragillato E' successo adesso Tutto da solo, tutto da solo è successo Stanno morrendo tutti Correa verso di me tutto incazzato tipo Si stanno suicidando tutti Impalato Non le voglio fare a bocca Hai visto? No A me tipo gli saprei, gli si chiedeva tipo temporale Mamma mia, guarda l'acqua da qua Qual è acqua? Non ce n'è acqua Aspetta, ma tu la vedi quella statua tipo all'aria? Oh, si, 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 si Andiamoci Ora tanto lo so che arriviamo là davanti Tipo e non c'è Si, la vedo Com'è? Bruta In mezzo all'acqua Bruta in mezzo all'acqua Ma sei a nuoto? No Oh, ma c'è una spiaggia no sex Si Tu la vedi questo ombrellone? No, non si può oltrepassare lo schifo Capolate, dov'è? Ma non c'è la statua? Si che c'è Non è una statua? Non si può passare da Ma non è una statua? Mi no No È un pezzo di pietra, è una roccia Un pisello Pisello? Lo vedi? No, non è una statua Che statua è? La statua è un pisello Che una cosa ci arriva Oddio, c'è un cazzo Che cosa? C'è un pisello A forma di pietra Vieni, vieni Un pisello a forma di pietra Non ha senso Che vuol dire? Guardalo Dov'è? Un pisello a forma di pietra Ti rendi quando hai con lo cadetto? Ha pure le palle Ha pure le palle Ha una forma di pietra Ha una forma di pietra Ha una forma di pietra Però dove sei finito? Oh, oh Oh, oh C'è stato tipo in effetto Sabia mobile Non lo so Stavo notando Tutto in tratto Il personaggio È andato Tutto verso il giù E' stato Lo chiamano lag Oh, mi sono quadruplicate le mani Ah Mi sono quadruplicate le mani Sono andato sotto terra Compà, c'è una palla C'è un palla C'è un palla nel sistema Pieni, c'è una zona di terra che ti fa andare sottoterra C'è un palla Guarda, sono sotto la terra Sono sotto la terra Tu ci sei Aspetta il mio Compà Guarda, tu c'è sotto terra Aspetta il mio Oh, che figo Oh, ci sono Ci sono Dove sei? Il palla nel sistema Oh, c'è una cosa blu Dove? Lì Lì c'è un'altra cosa No, ma io non so dove sono Ma io non ti vedo Ah, sì, vero Lo vedo anche io un cubo Sto morendo però Per l'aria Sì Cazzo Oh, premi Inizia di premere Premo, ma non diceva niente R1 premi L'ho premuto Ma tu l'hai presa Sì Te l'hai fatta prendere Sì Ma me no Che ti ha dato? Mi ha dato tipo punti agilità, boh Ma che vero Ti giuro No, io sono uscito sotto terra Vero? Sì Guarda che casino Wow Le vedi le ombre? Dimmi che non vedi le ombre Oh, che ho fatto? Che è successo? Vuoi usare il rampino? Sì Bellissimo Oh, c'è un quadrato a terra Guarda Qua Senti bello Ok No, lo pò non te l'hanno visto No, non l'ho visto È una mattonella È una mattonella di strada Giuro, giuro È una mattonella di strada Ed è solido Cioè non si può nesso al passare È solido È bellissimo Ci sono talmente tante bolle d'aria Che non ha bisogno neanche di respirare Guarda Andiamo L'inzu L'inzu Oh, vedo la rete Quella che non ti pedeva superare Passiamoci sotto Passiamo fuori alla mappa No, la vedo L'ho superata No, non l'ho superata No, no, no Sono un cretino Vai più giù che poi Vai più giù che poi Ci sono Più giù che poi Più giù che poi Perché c'è il C'è il qui E' fatto C'è la rete E tu vai in profondità Ok Te lo dimentico Sotto La stai per superare La stai per superare Quando ti dico io Puoi salire Continua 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 Puoi salire Tavolo Adesso siamo separati Oh Per salire C'è successo Dove sei finito? No Dove sei finito? Sono finito Alla torre Alla torre? Sì Alla torre